Sei nato stronzo e morirai peggio Il giorno che ti ammazzi minchia se festeggio Se ti guardo giuro mi passa la fame La natura con te è stata proprio infame Ti credi bello ma assomiglia ad uno scroto Se v'è allo zoo ti fanno le foto Chiuditi in casa che forse ti conviene Se v'è a puttane frate cambiano mestiere Quando sei nato sono morti gli infermieri Se esci di casa chiamano i carabinieri Pure tua mamma ha iniziato a drogarsi Ti ha partorito e dopo è corsa a confessarsi Non ti stupire se non ti caga nessuno Sei simpatico come un ombrello in culo Vado e retro brutto essere immondo Dovresti essere illegale in tutto il mondo Ti credi un figo impavido e forzuto Brutto coglione vali meno del mio spunto